Vincent. Da Vinci Records. Questa volta un po' più calmi. Questa va a tutti quelli che conoscono una persona che lascia lo stampo. E sì, lascia lo stampo anche in poco tempo. Ti capita di conoscere una persona e subito, diciamo, ti ci affezioni. Insomma, ti piace, ti prende. Ecco, questa va a te. Non farò il tuo nome, ma capirai. Grazie di tutto. Ciao. You give me your... Quindi questo matrimonio, dicevo, non sa da... Non sa da... Neanche lo... Sa da fare o non sa da fare, non l'ho capito, eh. Sa da fare. Minchia regalone, vai! Voce elettrica! Aspetta un attimo! È un Allora lui è l'amico e ci siamo cresciuti, è una grandissima sorpresa, direttamente dalla Germania. Yeah, yeah, yeah. Allora questa è la serata degli esteri, eh. C'è Sez, c'è Milano, c'è Londra, c'è Germania. Quello che voglio dire a Natalia è che la felicità è fugace, ma può essere trattenuta a lungo dalle forti emozioni che sicuramente lui e Antonio hanno provato. Un bacio affettuoso. È un augurio da tutti noi. No, io l'ho presa a casa. Quelle sono 17. 17 no. Ciao. In prigione. Inviti e tessiti con allegria a Natile Erodi per Natalia mia.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Per il significato della vostra decisione? Sì. Avete sentito? No. Gridate. Sì. Sì. Se dunque è vostra intenzione di unirvi in matrimonio, datevi la mano destra. E riassumete davanti a Dio e alla sua Chiesa il vostro consenso. Io Antonio accolgo te, Natalia, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Io Natalia accolgo te Antonio come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Natalia, ricevi quest'anello, segno del mio amore e della mia fedeltà. In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Non c'è! Grazie! È delicato, Antonio. Ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà. In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito. Ecco, Signore, questi frutti della terra rappresentano il dono speciale della procreazione della nuova vita. C'è stato dove? A casa tua, il giorno di Natale. Come fu? E poi sentite dove dire, ma sono bella abbastanza, non date la fame. Ricorderò il tuo nome ben impresso nella mente. Questo perché
che sei stata l'unica fra tante, l'unica davvero che in un solo sorriso ha scolpito nella mente un pensiero deciso. Lo dico sincero perché già mi manchi, resterei qui a guardarti anche ad occhi stanchi, appoggiata alla ringhiera di questo strano posto. Vedo soltanto te ballare, non vedo più il resto. È incredibile pensare che in così poco tempo possa rendere un uomo pienamente contento. Non farò il tuo nome, ma tu hai già capito, non dirò quanto bene tu mi hai già scolpito. Passano i giorni ma non cambio idea, ti vorrei solo mia, quasi fossi una dea. Passano i giorni e rimango convinto che in fondo in parte qualche cosa ho già vinto. Forse la paura di una nuova delusione può far sì che tu non ti affezioni alle persone. Non lasciare che rabbia e qualche vecchio rancore non facciano uscire ciò che di buono è nel cuore. Lasciati andare alle persone un po' care, lo scoprirai piano piano se davvero so rare. Se non rischi un po' non lo potrai mai sapere, se ti sei circondata di persone sincere. Vabbè, no, sarà il matrimonio, guarda, sarò sicuro che ci sarà tutto Monterosso. Tu sarai al centro dei miei pensieri, non voglio tu diventi un ricordo di ieri. Dammi adesso un altro sguardo, quello potente di quel bel giorno, un tuo sorriso sincero che scioglie di botta anche il cuore di Paolo. Il taglio del cavallo, il taglio Luca Vallo. Lascia aperta la porta di cameretta, sperandoti arrivare magari di tutta fretta. Non pretendo nulla, non pretendo tanto, voglio solo avere la mia principessa qui al mio fianco. Tu mi sembri sincera, metterei me stessa in gioco, e se magari mi sbaglio avrò giocato col fuoco. E mi dispiace magari se son troppo sincero, è che purtroppo credo ancora nell'amore, quello vero. Quella sera quel sorriso e quello sguardo l'ho cercato. Tu ballavi, io fermo incantato, è bastato un momento, un momento soltanto, per desiderarti ma davvero tanto. Io lo so che hai paura, con mille perché, ma davvero non voglio fare a meno di te. Tu mi piaci tanto, voglio viverti intenso, fanculo alle pare che ogni giorno ripenso. Ora ti prego non mi scappar via, non avere paura di questa piccola pazzia, perché in fondo la vita si vive rischiando, e con te il passato lo sto allontanando. Finalmente stasera, primo appuntamento, sembro quasi un bambino, non ci sto più dentro. Sono mille i pensieri e le cose da dirti, ma so già che i silenzi saranno frequenti. Quasi l'imbarazzo sparisce nel vederti, perché subito affiora la voglia di averti. Un abbraccio spontaneo che parla da sé, questo è il primo contatto che ho avuto con te. Sfioriamoci le mani come per l'ultima volta, ora baciami ti prego, puoi rifarlo un'altra volta. Sento brividi leggeri, ti prego non ti fermare. Oddio quanto adoro il tuo dolce ansimare. You give me your smile, you give me your eyes, and I give to you my heart.